ecco forse facciamo un giro forse facciamo un giro la mano saldata Grazie a tutti. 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 Porco Dio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Allora. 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 adesso. però. sembra tutto ok. poi è stato un vuoto. di benzina. perché. sono andato. eh. ha fatto strano. adesso va bene. ok. per strada. non si può correre. non so. se si sente. nel video. mentre vado. però. un sacco di gente. di merda. su. dopo. ti passa la voglia. ti fanno passare la voglia. è vero. io le curve. anche me. le taglio. se vedo. che non c'è nessuno. che mi arriva. addosso. poi. vabbè. a volte. lo vedo. l'ultimo. anche lì. sbaglio. anch'io. però. c'è lo scuterino. faccio il tempo. a buttarmi. così. e via. con una macchina. è diverso. comunque. va bene. mamma mia. senti. caldo. infatti. ho messo la maglia nera. comunque. a volte. infatti. si vede. che sono un po. così. non ho mai piaciuto il giro. mi dispiace. è andata così. ho provato. poi. volevo arrivare. anche più in là. invece. ho detto. basta. non è indietro. però. poi vi faccio male. poi dopo oggi. quindi. è meglio. tornare a casa. stare buoni. quando non si è invena. anzi. saluto. si. ho visto il video. oggi. perché è già domenica sera. vedi. quando uno. è invena. che non. non. la senti meglio non farle certe cose ciao a tutti sì mi raccomando spero che ti riprendi presto ciao